Da oltre 50 anni, Catani Vernici è il punto di riferimento per gli amanti delle finiture di qualità. Siamo specializzati in pitture, decorazioni e cappotti. Una vasta scelta di colori, finiture e texture, Catani Vernici è il punto di riferimento per gli amanti delle finiture di qualità. Vieni a scoprire la nostra nuova sede di Pesaro.